Buonasera e benvenuti a questa edizione di TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. Il governo regionale ha chiesto al Ministero della Salute di prorogare almeno fino al 31 luglio del 2024 l'attività della cardiochirurgia pediatrica di Taormina. Non ci stanno le famiglie dei piccoli degenti che vorrebbero la permanenza del presidio ospedaliero. A Palermo salvato dal linciaggio l'uomo denunciato per aver dato fuoco a un cane. Decisivo l'intervento delle forze dell'ordine. I cittadini citano le istituzioni per i danni degli incendi della scorsa estate che non hanno saputo prevenire. Regione, Protezione Civile, Corpo Forestale e Vigili del Fuoco, tutti tra maggio e giugno saliranno sul banco degli imputati davanti al Tribunale Civile di Palermo. Sicurezza a Catania, vandalizzate le telecamere di sorveglianza in via Teatro Greco nel centro storico della città prima che entrassero in funzione. Per il sindaco trentino si tratta di un gesto di frustrazione di un fallito. Anche la metropolitana nel progetto del ponte sullo Stretto, previste 7 fermate fra Messina e Reggio Calabria. In aeroporto si trova di tutto, una chitarra, un drone, persino un televisore. All'asta gli oggetti dimenticati o smarriti all'aeroporto di Palermo. Calciomercato Rivoluzione Catania, ufficializzati 7 acquisti, Lorenzini al Novara e Deli alla Casertana, le prime cessioni. Il Palermo ha i dettagli per Ranocchia. Ancora buonasera, apriamo il nostro telegiornale con le notizie che riguardano il centro di cardiochirurgia pediatrica di Taormina. Ancora incerto il futuro di questa struttura, la Regione ha chiesto al Ministero della Salute la proroga almeno fino al 31 luglio, insorgono le famiglie dei piccoli pazienti che vorrebbero un centro permanente. Il servizio di Giusy Lazzara. La cardiochirurgia pediatrica di Taormina non deve chiudere, lo dicono da mesi con sempre più forza le famiglie dei piccoli pazienti ricoverati. Questa volta si riaccende la questione per la richiesta del governo regionale di una proroga dell'operatività del centro d'eccellenza al 31 luglio di quest'anno. Nel documento firmato dal governatore Schifani e indirizzato a Roma si legge: in attesa che la nuova cardiochirurgia pediatrica dell'Arnas Civico di Palermo vada completamente a regime, non intendiamo fare mancare cure e assistenza a chi soffre di queste patologie. Non ci stanno le 40 famiglie siciliane e calabresi che si sono riunite in comitato a dare voce alle loro preoccupazioni. Salvatore Primavera, papà di Matteo, il bambino di 1 anno che alla nascita per una rara malformazione cardiaca ha subito 2 operazioni, una a cuore aperto nei primi 15 giorni di vita. Il Presidente ci aveva rassicurato sul fatto che avrebbe chiesto una deroga al decreto Balduzzi per il mantenimento di entrambi i centri, ma evidentemente la visione della Presidenza non è questa. Nel richiedere il prolungamento delle attività della struttura, la Regione fa riferimento all'elevato indice di operatività registrato nel reparto negli ultimi 6 mesi. Ci viene in soccorso in questa possibilità di mantenere entrambi i centri anche la legge sull'insularità, che permette naturalmente ad alcune regioni svantaggiate come naturalmente la Sicilia, con pochissime infrastrutture, di mantenere le eccellenze, e ci riserviamo di farci carico di azioni legali e di proteste nei prossimi giorni. E si mobilita anche il Consiglio Comunale di Catania, che chiede alla Regione la deroga e non la proroga per assicurare il mantenimento definitivo del centro di alta specialità, punto di riferimento per tante famiglie. Adesso torniamo sulla vicenda del cane bruciato vivo a Palermo. L'aggressore parla, si difende, dice quel cane era un diavolo, meritava questa fine. È stato poi avvistato dagli animalisti che lo hanno accerchiato, ci sono stati momenti di tensione oggi a Palermo in via Libertà. Marco Ulla. Era un diavolo, un killer da combattimento, un posseduto, per questo l'ho bruciato, meritava questa fine. A parlare l'uomo che martedì sera ha dato fuoco ad Aaron, un cane di razza pitbull adulto che adesso è ricoverato in fin di vita in una clinica veterinaria di Palermo. Questa mattina alcuni animalisti sono stati avvisati della presenza dell'uomo al giardino inglese appunto di Palermo, proprio nei pressi del luogo in cui è stato bruciato il cane, e lo hanno fermato, realizzando anche una diretta su Facebook. Palmoncino di un signore, perché non sanguinario, un cane di combattimento? Sì. E non si scherza quello che sto dicendo? No. Perché qua si mangia tutti i latte, e se mangiava solo latte o mangiare uno scatolame che accattava volito non me la stava sano. Poi però gli insulti, le offese, l'uomo che aggredisce un animalista sputandole addosso, e così tutto degenera. Ringrazia che sei in Italia.
Perché l'hai bruciato? Non è vero! Hai capito? Hai capito? Me l'hai bruciato! Devi stare zitto! Devi stare zitto! Devi stare zitto! Fallo con me invece di bruciare il cane! Poi anche un colpo d'ombrello verso l'aggressore del cane. Devi fare la stessa fine, no? Ti prego! I carabinieri intervengono e portano via l'uomo. Gli altri animalisti presenti sono stati invece identificati. Resta in carcere il 23enne accusato di detenzione della pistola che il 21 dicembre ha ucciso Rosolino Celesia, il ragazzo assassinato nel bagno di una discoteca a Palermo. Il Tribunale del Riesame ha respinto la richiesta di scarcerazione presentata dal suo avvocato. Di omicidio è invece accusato il fratello minorenne del 23enne, anche lui detenuto. L'omicidio, che ha destato molto scalpore in città e ha portato al sequestro del locale già teatro degli scontri tra bande, sarebbe maturato al culmine di una lite tra la vittima e i due fratelli. Il minorenne ha ammesso di aver fatto fuoco sostenendo di aver sparato perché temeva che la vittima potesse aggredirlo, come già aveva fatto il fratello. L'arma non è mai stata ritrovata. E adesso occupiamoci dello stupro. A Palermo sto procedendo con i miei legali per sporgere una querela contro testimoni presentati dalla difesa che mi accusano di cose false. Mi fa ridere perché si venderebbero pure la madre certe persone per i soldi, e questo è lo sfogo affidato ai social della giovane 19 anni vittima appunto dello stupro avvenuto il luglio scorso a Palermo in un cantiere abbandonato al Foro Italico. La giovane se la prende anche con la stampa per la pubblicazione dei verbali depositati dalle difese degli indagati. Regione, Protezione Civile, Corpo Forestale e Vigili del Fuoco fra maggio e giugno saliranno sul banco degli imputati davanti al Tribunale Civile di Palermo. Le istituzioni sono state citate per i danni alle ville che circondano e che sono stati causati dall'incendio boschivo del 24 e 25 luglio scorso che appunto si verificò per quasi 3 giorni. Manlio Viola. I cittadini citano le istituzioni e chiedono loro di pagare i danni degli incendi che non hanno saputo prevenire né fronteggiare. I primi 2 atti di citazione davanti al Tribunale Civile per risarcimento danni patrimoniali e non per gli incendi dell'estate scorsa intorno al Palermitano sono stati notificati da una donna di 49 anni che ha visto andare in fumo la propria villetta a Palermo e da una coppia proprietaria di una villa a Borgetto sostenuta anche dai figli. Le fiamme hanno distrutto le abitazioni il 25 luglio scorso e ora i danneggiati citano in giudizio la Regione Siciliana, la Protezione Civile, il Comando Forestale e quello dei Vigili del Fuoco. Le parti citate dovranno comparire per la prima udienza di citazione il 24 maggio, per la seconda citazione il 25 giugno. Per la villetta di Palermo la richiesta di risarcimento è di quasi 385.000 euro, per quella di Borgetto la citazione chiede che sia il Tribunale a nominare un perito per quantificare i danni sia patrimoniali che non patrimoniali. Le fiamme sulla montagna di Palermo che sovrasta la casa erano cominciate la notte del 24 luglio scorso. Il giorno dopo, vedendo che l'incendio si avvicinava, la donna verso le 14 aveva chiamato i vigili del fuoco che sarebbero arrivati soltanto alle 17:24 in base all'atto di citazione dell'avvocato Vanessa Fallica. Alla regione si contesta il prestito di Canadair alla Grecia. In quei giorni ai vigili del fuoco l'assenza di 130 vigili inviati a Roma per un corso di aggiornamento e il diniego opposto alla richiesta di accesso agli atti. È la prima volta che in Sicilia vengono intentate simili cause per incendi boschivi, ma c'è da aspettarsi che su questa scia arrivino altre citazioni. Intanto Roma ridiscuterà di nuovo la richiesta di calamità avanzata dalla Regione, già bocciata una prima volta. C'è tempo fino al 19 gennaio per integrare la documentazione relativa a questo incendio. RIS ancora al lavoro a Naro per il duplice femminicidio. Questa mattina gli uomini del reparto scientifico sono tornati nella casa in Vicola Venia dove è stata uccisa una delle 2 donne, Maria Rus. Sul posto è tornato il procuratore aggiunto di Agrigento, Salvatore Vella, che farà il punto con il RIS al termine dei rilievi. Ci vorrà comunque tempo perché la scena del delitto è stata devastata dal fuoco. Intanto le salme sono state dissequestrate e si attende che venga stabilito il giorno del funerale. Naro si prepara a partecipare domani pomeriggio in piazza alla marcia dei 200 passi, la distanza fra le case delle 2 donne massacrate da un connazionale 24enne che è stato fermato e adesso si trova in carcere.
Arrestati dalla polizia di Agrigento 3 presunti scafisti accusati di aver favorito a dicembre uno sbarco a Lampedusa di 124 migranti. Nella traversata era morto un extracomunitario. Intanto riprendono gli approdi di rifugiati proprio a Lampedusa. Ce ne parla Davide Sardo. 3 persone sono state arrestate per favoreggiamento dell'emigrazione clandestina e morte come conseguenza di altro delitto dalla polizia in esecuzione di un'ordinanza di custodia cautelare in carcere emessa dal giudice per le indagini preliminari del Tribunale di Agrigento. Dalle indagini condotte dalla squadra mobile di Agrigento e dal servizio centrale operativo di Palermo, coordinate dalla procura agrigentina, sono emersi gravi indizi di colpevolezza a carico di un sudanese di 37 anni, un nigeriano di 24 e un gambiano di 43 anni. Lo scorso 29 dicembre avrebbero ormeggiato a Lampedusa una barca con a bordo 124 extracomunitari provenienti dalla Libia. Durante la traversata è morto un migrante. Le precarie condizioni di sicurezza in cui ha versato l'imbarcazione ne avrebbero causato la morte durante il viaggio. Nel frattempo, nonostante il mare in tempesta, 2 sbarchi si sono susseguiti a Lampedusa nell'arco di 12 ore tra ieri sera e l'alba di oggi. Sono approdati 102 extracomunitari in 2 gruppi di 51 salpati dalla Libia. Sono stati trasferiti nel locale centro accoglienza in Contrada Imbriacola. Hanno raccontato di aver pagato $2.000 ciascuno per la traversata. La Corte d'Assise di Agrigento, restiamo sempre in questa provincia, presieduta da Giuseppe Miceli, ha condannato all'ergastolo il 66enne di Favara, Giuseppe Barba, accusato di aver ucciso l'ex genero Salvatore Lupo, di 45 anni, freddato a colpi di pistola in un bar il giorno di Ferragosto del 2021. Adesso ci spostiamo a Catania, dove è emergenza sicurezza. Vandalizzati gli impianti di videosorveglianza che addirittura ancora dovevano entrare in funzione sullo scempio di via Teatro Greco. È intervenuto anche il sindaco trentino. Allora sentiamo e vediamo la sua reazione nel servizio di Tonino De Mana. Non era ancora entrata in funzione ed è già KO. Quella che vedete, la telecamera piazzata in via Teatro Greco, siamo nel cuore di Catania, presa di mira da balordi che hanno imbrattato con spray nero con l'obiettivo di renderla inoffensiva. E chi ha effettuato il vile gesto si è pure firmato con spray verde sullo sportellino della scatola di videosorveglianza. Missione compiuta per chi vive di malaffare o per chi si ostina a non rispettare le regole. Non la considero una sfida, ma solamente un gesto di frustrazione di un fallito che evidentemente ha bisogno di questo per mostrare che esiste. Io mi auguro si ravveda, io mi auguro che capiscano che non è che fanno un torto al comune, alle istituzioni, lo fanno alla città, lo fanno a un modo di concepire il rapporto con il progresso di questa nostra meravigliosa Catania, per cui alla fine, ripeto, non pensare tu che l'hai fatto che crea un problema al sindaco. Tu lo crei a tutti quanti quei cittadini che desiderano esclusivamente che questa città vada nella direzione che tutti quanti confidiamo. ZTL che deve entrare in funzione e che subisce quindi una battuta d'arresto. E mentre realizziamo l'intervista, un'auto a velocità sostenuta procede in senso contrario. Questa la reazione di Trantino. Non è una persona, questo è un idiota. Evidentemente ancora c'è qualcuno che crede che la città sia territorio proprio. Speriamo che siano cati sempre più isolati fin quando poi alla fine scompaiono. Oltre alle telecamere distrutte in via Teatro Greco sono stati imbrattati anche i muri dell'oratorio salesiano San Filippo Neri, zona che di notte segnalano i residenti a microfoni spenti. Sembra essere una fiorente piazza di spaccio. E a proposito di sicurezza, sono arrivati in questura a Catania 33 nuovi agenti provenienti da altre sedi, saranno destinati ai settori operativi che maggiormente sono impegnati in attività esterne. Lo scorso dicembre sono arrivati in questura altri 28 ispettori. A Palermo un gruppetto di ladri inesperti, totalmente maldestri, hanno tentato di rapinare una profumeria senza riuscire a rompere la vetrina. Uno di loro, testardo e pasticcione, è stato persino arrestato. È ritornato sul posto cercando di infrangere il vetro, prima con un casco, poi con un sasso. Ci racconta tutto Eva Spampinato.
Quelle che vedete sono le immagini delle telecamere di sicurezza di una profumeria di Piazza Amendola a Palermo. Un agguerrito gruppo di 5 uomini si avvicina con sicurezza all'ingresso del negozio. Piumini, cappucci, volto coperto. Si teme ovviamente il peggio. Ma poco dopo, quella che sembrava una rapina in stile Berlino della casa di carta si trasforma in una scena delle più nostrane, comiche di Paolo Villaggio. Sì, perché i ladri pasticcioni sono riusciti a fallire miseramente il colpo e in modo maldestro. I 5 si piazzano davanti alla porta a vetri della profumeria, uno di loro tira fuori un grosso martello, prende la rincorsa e incomincia a scatenarsi contro la porta a vetri. Ma dopo diversi minuti e 7 tentativi si rompe il martello, senza nemmeno fare un buco. I ladri incapaci scappano, intanto scatta l'allarme. L'istituto di vigilanza privata a cui si affida la profumeria chiama la polizia e in poco tempo intervengono le pattuglie del commissariato centro e dell'ufficio prevenzione generale che bloccano uno dei 5 ladri. Il più grande del gruppo infatti non si è arreso all'idea del fallimento e dopo essere fuggito è ritornato con un casco in mano. Mossa inutile, ma non demorde, lo vedete. Si fa un giro e ritorna con una grossa pietra, pensando di riuscire ad aprire un varco. L'unico accesso che è riuscito ad ottenere è stato quello per la prigione. Senza commenti. Adesso parliamo delle strade dissestate, delle voragini, residenti alle prese con garage, abitazioni allagate. Siamo andati nei comuni di Giarre, Riposta e Mascali, nel Catanese, dove si registrano i danni maggiori dopo le piogge torrenziali di ieri. Emanuela Corsi. Il maltempo ha concesso qualche ora di tregua e nei comuni di Giarre, Mascali e Riposto, i più colpiti dalle piogge torrenziali delle ultime ore, si fa la conta dei danni. A Riposto gli abitanti di questa palazzina sono ancora al lavoro per svuotare i garage totalmente allagati. Ho chiamato 3 botti di pompieri e dice che abbiamo interventi più urgenti e ci hanno abbandonato. E questa mattina abbiamo uscito 200 euro, abbiamo comprato certe motorine, certe cose e abbiamo uscito noi l'acqua del garage. Garage allagati e abitazioni senza acqua. L'allagamento ha causato un cortocircuito e mandato infatti in tilt l'autoclave. L'acqua ieri arrivava qui. Tutto, si era coperto fino a qua, guarda. Qui abbiamo fatto tutti i buchi. Abbiamo fatto tutti i buchi quando se ne andava l'acqua sottoterra. Ci spostiamo nel comune di Mascali percorrendo strade dissestate e piene di voragini. Anche qui la situazione non cambia. Entriamo in questa abitazione dove la proprietaria ci racconta quello che è accaduto. Quando sono uscita dalla porta della cucina l'acqua proprio mi arrivava a polpaccio, quindi riempiendosi il terrazzo si è riempita la cucina e poi mano a mano tutte le stanze, fino alla stanza da letto che è l'ultima. L'acqua era alta, i giochi dei miei figli galleggiavano. A Giarre le scuole oggi sono chiuse per fare una ricognizione dei danni. Al Fermi Guttuso alcune aule sono inagibili per le infiltrazioni d'acqua. Sono circa 3-4 le aule interessate, fortunatamente non tante. Queste aule saranno infatti interdette in attesa di verificare esattamente lo stato anche degli interventi necessari, ma fortunatamente tutto il resto del plesso all'ispezione di questa mattina ha dato riscontro più favorevoli rispetto a ieri. L'amministrazione comunale ha predisposto verifiche in tutte le scuole del territorio dove sono state segnalate criticità e danni. Il ponte sullo Stretto potrebbe prevedere una serie di altre opere sul territorio interessato, inclusa una metropolitana tra Messina e Reggio Calabria. Ci racconta tutto Francesco Triolo. L'impatto del ponte sullo Stretto va oltre i 3 chilometri che dividono oggi la Sicilia e la Calabria, stravolgerà un intero territorio. Il punto è stato fatto nel corso di un convegno organizzato dall'Università di Reggio Calabria, che ha fatto un focus sul corridoio Helsinki-Palermo e le ricadute per Sicilia e Calabria, alla presenza del vice ministro delle infrastrutture e dei trasporti Edoardo Dixi e l'amministratore delegato della società Stretto di Messina Pietro Ciucci. Nell'isola è previsto lo sviluppo di opere ferroviarie per circa 18 chilometri, quasi tutti interrati, che saranno realizzati alla Stretto di Messina. I binari partiranno dall'asse della Torre Nord sino a Gazzi, dove il comune di Messina ha chiesto si realizzi la nuova stazione centrale e che farà da hub per Catania e Palermo. Ma su Messina sono previste alcune fermate metropolitane, sotterranee a Papardo, Annunziato e Viale Europa. Quest'ultime, secondo il progetto di RFI portato al tavolo del convegno dal presidente Dario Blobosco, rilancia il progetto della metropolitana dello Stretto con 8 fermate tra Reggio e Messina, lanciato lo scorso anno e già portato all'attenzione delle commissioni parlamentari di Ambiente e Senato sul ponte sullo Stretto. La realizzazione dell'attuale stazione di Messina consentirà il recupero, inoltre la riqualificazione della zona falcata della città,
con il ripascimento del litorale, ma non si ferma qui il recupero delle aree previste a compensazione per la città di Messina, perché attraverso la dismissione di patrimonio di RFI e ANAS si potrà rigenerare e ricucire il tessuto urbano tra l'affaccio a mare e la zona centrale della città, con la creazione di nuovi spazi e nuove funzioni. Un televisore, una chitarra, un drone tra gli oggetti smarriti all'aeroporto Falcone Borsellino di Palermo che saranno messi all'asta sabato. Il servizio di Marco Gulla. Per fortuna non ci sono bambini tra gli oggetti smarriti all'aeroporto Falcone Borsellino di Palermo, ma quello che i passeggeri dimenticano è davvero particolare. Una chitarra, un televisore, un mandolino, ma anche iPad, telefoni, computer, phone, abbigliamento vario e persino bottiglie di scotch. Oggetti smarriti che la GESAP metterà all'asta sabato e il cui ricavato andrà all'erario. Ci sono sicuramente tanti beni e tanti oggetti, la gran parte di questi sono facilmente individuabili come oggetti che ciascuno di noi può dimenticare in aeroporto, le cuffie piuttosto che il telefonino, piuttosto che lo smartphone, però ci sono degli oggetti davvero singolari, il TV piuttosto che il ferro da stiro, l'asciugacapelli piuttosto che le stampelle. E quindi asta aperta, caccia all'oggetto di valore. Qui abbiamo tutta una serie di passeggini, trolley, valigie che sono state lasciate, non reclamate, anche queste nei nostri magazzini. Poi c'è tutto un indifferenziato di vestiario che era all'interno dei bagagli e che è stato ovviamente tirato fuori, catalogato in qualche modo e però poi organizzato, e questo probabilmente andrà alla vendita, cioè sarà acquistato da gestori di mercati dell'usato, bancarelle, perché poi alla fine la destinazione di questi articoli più o meno è sempre questa. E per chi invece fosse interessato ad un drone, eccolo qui. Buonasta a tutti. E si trova anche questo. Ci fermiamo per una piccola pausa, poi ritorneremo con il calciomercato. Ancora ben trovati nella seconda parte del nostro TG Sicilia, parliamo di calcio, anzi di calciomercato in piena attività per il Catania, 2 le uscite nel pomeriggio, altre ne arriveranno, si muove anche il Messina, mentre per il Palermo è un momento di stand-by. Francesco Triolo. Dopo i 7 arrivi in casa Catania, inevitabile che le porte restino aperte in uscita per quella che rappresenta una vera rivoluzione, altro che mercato di riparazione. Che bisogna sfoltire è evidente, qualcuno già nel pomeriggio ha salutato. Deli è stato ufficializzato a titolo definitivo dalla Casertana, mentre Lorenzini va a Novara, dove troverà gli ex rossazzurri Pietro Lo Monaco e Cristiano Argurio. Altri sono pronti per partire, i prossimi sono Maffei, Alfiore Insuolo e Dubicas alla Feralpi Salò, ma altri rossazzurri restano in uscita, Rizzo, Ladinetti, Mazzotta, De Luca e Marsura, quest'ultimo possibile pedina in uno scambio. Intanto sono arrivate le prime parole di Contec, il rossazzurro, il difensore voluto da Lucarelli che già lo aveva allenato. Quando sono arrivato in Italia 3 anni fa, è arrivato lui, è il mio primo mister, abbiamo vinto il campionato, adesso sono ancora con lui, sono molto contento. Pure già conosco Celli e altri giocatori che abbiamo giocato contro. Giornata di arrivi anche a Messina, ufficializzati infatti gli ingaggi dall'Arezzo del terzino sinistro Samuele Zona, classe 2002, che ha collezionato fin qui 2 presenze in Lega Pro e 79 in Serie D, e del secondo portiere Edoardo Piana, anche lui under 2003, in prestito dall'Udinese. A Palermo le operazioni principali sono in stand-by, la società rosanero vuole rinforzare l'organico con 2-3 giocatori, uno per i quali sembra di essere ai dettagli è Filippo Ranocchia, mezzala in arrivo dall'Empoli. Questo era l'ultimo servizio, il telegiornale finisce qui, vi ricordo che l'appuntamento con l'informazione interna Sicilia ritornerà domani mattina alle 8 con Buongiorno Sicilia e poi per la giornata con i notiziari. Grazie per averci seguito, buon proseguimento di serata a tutti.